Al Comunale di Ortona si gioca la gara più importante tra tutte quelle che precedono la sosta natalizia nel girone B di prima categoria. Classifica alla mano sono di fronte le migliori del campionato e a testimoniarlo c'è la classifica. San Vito 83 e Sporting Altino sfidanti odierne sono appaiate in vetta con 7 lunghezze di vantaggio sulla Dinamo Rocca Spinalveti, la più immediata inseguitrice. È fuori di discussione che i 3 punti in palio risultino di fondamentale importanza per le legittime aspirazioni delle due squadre. I biancazzurri di casa presentano dal primo minuto l'ultimo acquisto Verì, che conosce molto bene il rettangolo di gioco proveniendo infatti dall'Ortona. La gara non vive alcuna fase di studio visto che il punteggio va a variare quasi immediatamente. Sono trascorsi poco più di 7 minuti dal fischio d'avvio del signor Novelli di Vasto e la squadra di casa può beneficiare di un tiro dal dischetto in seguito al traversone dalla destra di D'Alessandro e alla sfera che carambola sul braccio di Lusi. Inappuntabile la decisione dell'arbitro, così come la battuta a rete dello specialista Sferrella. Ma la gioia per il vantaggio dura quasi niente, visto che nell'azione che scaturisce dal riavvio dei giochi lo Sporting acciuffa l'immediato pareggio con Tidiane, lesto a scaraventare nel sacco dopo la caparbia iniziativa di Mustafa, che consente al compagno di squadra di calciare indisturbato per una traiettoria imprendibile che spedisce la sfera a gonfiare l'incrocio dei pali. La truppa del presidente Catenaro non si scompone più di tanto e torna immediatamente a dirigere le operazioni. Al 14° D'Alessandro torna ad essere l'ispiratore, cambiando corsia di pertinenza, ma la provvidenziale chiusura di Marrone disinnesca la battuta a rete del solito Sferrella. Quest'ultimo è sempre temibile e nel vivo dell'azione. Al 22° incorna sullo spiovente dalla destra di Sorgetti e spedisce la sfera a sorvolare di pochissimo la trasversale di Mainardi. L'ultimo acuto del primo atto spetta agli ospiti, che al 24° si rendono insidiosi con il traversone dal fondo di Mainella che Tidiane, appostato sul secondo palo, non riesce a sfruttare adeguatamente anche a causa della deviazione di Innocenti che sporca provvidenzialmente la traiettoria della sfera. Alla ripresa dei giochi il San Vito 83 accentua le proprie scorribande e lascia pochissimo spazio agli avversari. Dopo appena 2 giri di lancette, Bolognini invoca il penalty con l'azione che prosegue, ma sul traversone dalla destra l'intervento di Innocenti, preso forse in controtempo, non è particolarmente incisivo. Qualche minuto dopo Catenaro va a chiudere la triangolazione con Bolognini e deposita in fondo al sacco, ma il fischietto aragonese ravvisa una posizione irregolare del numero 10 sanvitese e non convalida la segnatura. Il monologo biancazzurro dalle parti di Mainardi prosegue anche al 18° con un furibondo batti e ribatti che prende avvio dal piazzato dal limite di Catenaro, ribattuto dalla barriera, ma la sfera rimane pericolosamente in area con Mainardi decisivo per arginare le conclusioni di Bolognini e di Sferrella. Lo Sporting riesce a rimanere in partita, ma la truppa dei mister Nicola e Roberto Nardone è assetata di vittoria e torna alla carica poco dopo con la nuova pennellata al centro di D'Alessandro, che stavolta cambia cliente, e a svettare c'è Bolognini, sfortunato nella finalizzazione. E sempre dai piedi di D'Alessandro parte una nuova pennellata col contagiri, che stavolta torna a pescare la testa di Sferrella, che fa il suo dovere mandando il pallone a gonfiare la rete altinese, ma la sua posizione a giudizio dell'arbitro non è regolare e pertanto anche questa rete non è da convalidare. Si rimane sul risultato di parità che va molto stretto ai locali, i quali insistono in zona d'attacco e riescono infine a concretizzare la propria rincorsa al raddoppio, con Sferrella stavolta a segno regolarmente con una modalità diversa dal solito. La rete è da Rapacedarea con un guizzo sul primo palo che sfrutta il suggerimento dal fondo del suo partner d'attacco Bolognini e brucia sul tempo la difesa biancoverde. I sanvitesi non mollano di 1 centimetro e provano anzi a legittimare il vantaggio con l'ultimo affondo al 40° da parte di Verì, che spedisce insidiosamente a fil di palo. Nulla di preoccupante per il San Vito 83, che di lì a poco incamera 3 punti pesantissimi per la fuga solitaria in vetta alla classifica. Siamo qui con il mister Nardone. Mister, complimenti per la vittoria di oggi. Adesso, se non sbaglio, siete primi. Sì, siamo primi, abbiamo staccato Altino oggi di 3 punti. Come valuta la prova dei ragazzi? Beh, un primo tempo in chiaroscuro, abbiamo fatto gol subito, poi abbiamo subito l'azione dopo, praticamente la ripartenza a centrocampo, il gol dell'1-1, c'è stato un po' il primo tempo di situazione confusa, però poi nel secondo tempo siamo usciti molto bene, secondo me abbiamo meritato la vittoria. Qualcosa da recriminare oppure le va bene così?
No, per un allenatore c'è sempre molto da recriminare a fine partita con i miei ragazzi, per il resto sia l'arbitraggio che tutto il contorno va bene così, e il calcio lo accettiamo naturalmente, ma non ci sono problemi. E volevo fare i complimenti naturalmente al Tino perché è una grande squadra, merita di stare lì sopra in classifica come noi, è stata una bellissima partita, quindi complimenti a loro.